e non vincete col Torino interista, uno a uno io tra un'ora parto per la maratona di New York poco male vinceremo la prossima peccato ciao a presto la Svizzera la Svizzera la Svizzera la Svizzera Ispania hola hola grazie grazie Brooklyn I love you Brooklyn I love you Brooklyn I love you Brooklyn mamma mia che bella I love you Brooklyn I love you Brooklyn I love you Brooklyn I love you Brooklyn I came from Italy I love you Brooklyn yeah Brooklyn Brooklyn is in my heart Brooklyn Brooklyn hi my friend how are you I'm great hi my friend how are you I'm great there's a giant dog I don't care hi hi Brooklyn Brooklyn yeah Brooklyn yeah Brooklyn yeah Brooklyn how are you I need to be in my heart yeah Brooklyn yeah Brooklyn I need to be in my heart I need you New York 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 dai andiamo verso il Queens si corre e più vicino sempre però vabbè tutto sommato non dà fastidio ed eccomi nel Queens e anche qui l'accoglienza della gente è straordinaria questi sono The Lesbian and Gay Big Apple Corps grazie, grazie lesbiche ciao, ciao lesbiche siamo nel Queens e dopo il Queens eccoci a Manhattan primo tratto di Manhattan ma è mica finito cin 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 Marciol, Marciol Argentina, non mi assalto, Argentina Ciao, ciao, ciao Eh signora, cosa urla? Vabbè, manadan Manadan, Dio, non Dio First Avenue Stiamo continuando il nostro viaggio George, sono dante calabrese Continuiamo a correre, santi Dio Grandissimo entusiasmo anche a Manhattan Grandissimo entusiasmo Guardate là in fondo Poi la cosa più divertente è che chiami uno per nome Ti prendi un po' per il culo, no? Si girano Tipo questo Dave, Dave No, questo non, sei girato Normalmente si girano tutti, no? Troppo che ne becca un altro col nome Porca miseria Non ce n'è uno col nome Grecia, Grecia Ireland E i 12 Deutschland, Deutschland Uberall Uberall Procediamo È ancora lunga Ciao mamma Tutto a posto Stai tranquilla In fondo mancano solo 10 chilometri Piove ma tutto bene Questa è New York Attenzione Attenzione sto passando la fatidica soglia Dei 30 chilometri Dopo i 30 chilometri Si racconta Ciao belle fighe Ciao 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 Si racconta che possa succedere di tutto Il muro dei 30 Uè la Bretagna La Bretagna Ciao Finga pure la Bretagna È dura Però Ho passato la soglia Del 30esimo chilometro E sono ancora vivo Anzi E sto ancora correndo Proviamo Arrivare in fondo 33esimo chilometro Direi Oltre il 20esimo miglia Sui 26 Da fare Sono ancora in buone condizioni Entro nel Bronx Insomma dopo Staten Island Brooklyn Queens Un pezzo di Manhattan Come avete visto Il Bronx E poi si tornerà Su Manhattan Con l'arrivo A Central Park Siamo nel Bronx Vai Sono nel Bronx Vi ricordo niente Questo è il Bronx This is the Bronx Questa scena Guerrieri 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 Siamo rientrati a Manhattan Sette chilometri all'arrivo And now All together Hai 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 Japan Hai Ciao Italy Italy Japan Hai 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 Bidhamer Go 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 Guarda che forte Oh Questa non molla Grande Go Glio Voodoo Dedo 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 C'est la Bretagne La France Grand C'est profond La Bretagne La Bretagne C'est super Dedo Dedo La Bretagne La Bretagne Dedo Pimpong Pimpong Dans la Maratona Di New York La Bretagne La France C'est grande C'est profond Ciao Dedo Adieu caro giorgio credo che ce l'abbiamo fatta sto ancora correndo mentre ci sono dei morti lungo le strade ce l'abbiamo fatta giorgio siamo a central park io non so non sto neanche male forse perché ho fatto parecchie pause per fare i video ma mi sento in forma sbagliante non mi sembra vero che sono al 41esimo chilometro ciao ciao giorgio dal tuo amico dante calabrissa è l'ultimo miglio ma è incredibile cioè praticamente sono 42 chilometri e non sono stanco per un cazzo cioè non lo so come mai sto benissimo o c'è un fisico eccezionale o devo aver sbagliato qualcosa cioè mi sono fermato troppe volte però vabbè chi se ne frega sono cinque ore cinque ore e venti era quello che volevo farlo ho fatto anche un sacco di video sono uno strano animale c'ho un fisico eccezionale ultimo chilometro dai ecco dai ecco ma è finita la line ce l'ho fatta forza inter forza inter un po' più di 5 ore facendo mezz'ora di video quello che volevo è finita vai eccoci qui abbiamo finito la maratona di New York con Eugene from China is a menos forza inter inter football team China, Inter, Milen mi sta tutto qui tutto bene ciao forza inter